Il solito gruppo fulltissimo in area di rigore cittadino Il cross in mezzo, arriva Luca! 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 2-2! 2-2! 2-2! Il pareggio di Luca a due minuti dal termine La zappata del brasiliano, il pareggio giallo-rosso Si leva la maglia Luca, festeggia il suo primo gol con la maglia della primavera E il primo gol non si scorda mai, soprattutto se arriva in un derby Soprattutto se il gol del 2-2 ha due minuti dal termine Il gol di Luca! Il gol di Luca immediato! Il pareggio giallo-rosso Ammutolito Formello, il pareggio della Roma con Jonathan Luca A terra intanto un giocatore della Roma, cittadino, rivediamo quello che è successo Il gol di Luca mette alle spalle di Scarfagna La rete del pareggio a terra per un giocatore della Roma Rivediamo la zappata del brasiliano Si riesce a capire cosa è successo al giocatore della Roma ancora a terra L'esultanza di Luca, due minuti dal termine